CREA IL TUO MIRACOLO Lascia che sia il mestiere della pace, tu lascialo andare Che te lo porta quando esci? Dentro sei troppo di te Attenzione, l'ascolto del prossimo classico può provocare nodi in gola e spalancamento delle fauci Non assumere il prodotto in zone desertiche o in presenza di crisi idriche dell'acquedotto pugliese Grazie